Ragazzi, ci siamo! Finalmente, primi test del Side Vision di Furuno, il nuovo Side Vision. Sono riuscito a installarlo con una staffa provvisoria messa a prua della barca che uso per fare i charter pesca. Si tratta di un Triakis 30. Le condizioni del mare non erano perfette, ma nella baia da dove sono partito comunque ho trovato un mare calmo. Devo dire che le prime impressioni sono ottime. Sono sicuramente superiori a quelle che mi aspettavo, perché so per quella piccola esperienza che ho di prodotti che ho provato, che il Side Vision è sempre stata, diciamo, una cosa un po' particolare, difficile da gestire, difficile da usare e soprattutto con prestazioni relativamente importanti. A chi serve il Side Vision e a chi no? Diciamo che non serve a tutti sicuramente. Non posso dire che questo sia un accessorio che sia obbligatorio su tutte le barche da pesca, sarebbe sbagliato sicuramente. Per tante tecniche di pesca non è necessario. Però per chi magari cerca qualcosa in più o fa una pesca un po' più tecnica, un po' più ricercata, io penso di essere tra questi. Allora il Side Vision diventa importante. Sì, effettivamente ti permette di andare a scovare secche, relitti, scogli isolati che normalmente per trovare dovresti fare veramente centinaia se non migliaia di miglia in mare, e con qualche trucchetto riesci anche a, diciamo, trovare la posizione esatta, andarci di nuovo sopra con l'ecoscandaglio e andare a vedere effettivamente cosa si trova sotto. Prime impressioni quindi, come dicevo, ottime, ma le vedremo sicuramente adesso insieme. Cos'è il Side Vision? Ho fatto un video a questo proposito, adesso vi sto mostrando un'anteprima, un pezzettino, troverete in descrizione il link per andarvelo a vedere. Secondo me è molto importante che voi andate a vedere prima quel video e dopo eventualmente questo, perché così sarete in grado di capire meglio perché si vedono certe cose si vedono un po' peggio, perché certe cose non sono possibili e soprattutto anche perché si verificano degli errori quando andiamo a mettere dei waypoint su questo tipo di accessorio. Questo tipo di problema ovviamente ce l'abbiamo su tutti i Side Vision, non è che questo problema ce l'abbiamo solo con il Furuno, oppure che il Furuno funziona in un modo completamente diverso dagli altri e quindi non abbiamo questo tipo di problema. No, il problema della posizione dei waypoint purtroppo è un problema di praticamente tutti i Side Vision, almeno di quelli di classe Sport Fishing, perché dopo ci sono altri Side Vision che funzionano con sistemi multi-beam che hanno tutto un altro costo, parliamo di decine di migliaia di euro, che funzionano con sistemi diversi, utilizzano appunto più trasduttori per riuscire a identificare anche la posizione nello spazio di vari punti che vengono visti sullo schermo. Ma torniamo a noi. Noi parliamo di un Side Vision a uso sportivo, un punto per uso sport fishing, che deve essere abbinato su un TZT3 terza generazione. Questo Side Vision non si può installare su un TZT2. Lo strumento deve essere aggiornato all'ultima versione software, in modo che il Side Vision sia riconoscibile, e per poter installare il Side Vision dobbiamo togliere la sonda che stiamo utilizzando. Questo vuol dire che questo accessorio è molto semplice da installare per chi ha due monitor, due schermi, possono essere 2.12, 2.16, 2.19 o anche il piccolo 2,9 pollici, però no, anzi su 9 pollici questo non può essere installato perché il 9 pollici ha un canale CIRP, mentre questo accessorio necessita di due canali. Quindi questo Side Vision ti utilizza praticamente tutto l'ingresso del TZT3 per riuscire a rappresentare appunto il nostro fondo e la nostra colonna d'acqua che abbiamo intorno alla barca. Funziona a 230 kHz e questa è anche un po' una novità, perché sono riusciti all'Airmar a produrre questo trasduttore che ha un cono veramente molto stretto,
dalla parte davanti e la parte dietro, cioè quindi una lama, che riesce a esplorare una grande quantità d'acqua, una grande colonna d'acqua, riesce ad andare veramente molto lontano. Perché? Perché utilizza una bassa frequenza, 230 kHz. E più andiamo in basso con la frequenza, più riusciamo ad andare lontano, ovviamente, però abbiamo un altro tipo di problema. Di solito non riusciamo ad avere un'alta definizione. Sappiamo già che sugli altri Sight Vision, per avere un'alta definizione, dobbiamo per forza andare a frequenze molto alte, 455, 900, che come contropartita non ti permettono di andare troppo lontano. Sul fatto della distanza, la portata massima, anche qui ci sarà da fare una discussione, perché in realtà si può andare molto lontano, sicuramente. Sono riuscito a tirarlo anche a 300 metri, quindi veramente distanze molto molto importanti. Però bisogna dire una cosa: a quelle distanze si perdono tutti gli oggetti che sono troppo piccoli. Cioè, a 300 metri di distanza un oggetto grande come un'auto difficilmente sarà individuato. Forse anche il Sight Vision riesce a vederlo, non lo escludo, perché devo dire che sono rimasto comunque stupito di quanto riesce a definire. Ma a 300 metri di distanza, 300 metri rappresentati sul nostro schermo a 12 pollici, un'auto corrisponde veramente a pochi pixel. Questo vuol dire che riuscire a leggere questi pochi pixel sul nostro screenshot diventa veramente molto molto difficile. Per contro, tutti i grandi, target, che possono essere un relitto di una nave, anche una barca affondata grande, una secca, scogli isolati, questi vengono visti bene anche a distanze considerevoli. Da quello che ho visto io, per come l'ho provato, il range ottimale arriva a 150-200 metri, che è un buon compromesso tra un'area grande di esplorazione e comunque riuscire a identificare e a visualizzare anche dettagli abbastanza piccoli. Se dopo riduciamo ancora questa portata, andiamo a 80-100 metri, là il gioco è veramente facile. Con questo accessorio, con questo trasduttore, si riesce a leggere praticamente tutto. Se stiamo cercando delle rocce isolate su un terreno che può essere ghiaia, sabbia, fango, cioè qualcosa di liscio in cui si trovano queste cose, questo sistema è veramente eccezionale. Io in 20 minuti di test nella baia di Lussino sono riuscito a individuare 3 relitti di barche tra gli 8 e i 10 metri, che non sapevo si trovassero nella baia, ma passando con il Sight Vision, marcando il punto e ritornandoci sopra con il nostro strumento l'ecoscandaglio, li ho individuati, li ho trovati. Si tratta di strutture che comunque non sono neanche tanto alte rispetto al fondo. Vi faccio vedere uno di questi 3 relitti. Allora, nel riquadro in basso a destra vedete il Sight Vision e vedete quel pallino, quella specie di boetta rossa che ho appena marcato. Bene, lì in corrispondenza di quel mark c'è questo piccolo relitto sul fondo. Sulla parte invece sopra, dove c'è la cartografia, lì vedete anche una barra blu e la rappresentazione grafica della mappatura del fondo. Ecco, adesso passo alla cartografia grande, generale, così lo vedete meglio sullo schermo. Usando la traccia e la memoria della traccia dove è passata la barca, e vedendo il punto ortogonale dove si trova il relitto, o meglio il mark del relitto, ho fatto un'inversione, sono tornato indietro, adesso sto virando a dritta e cercherò di stare a 90 gradi rispetto alla traccia. In questo modo sono sicuro che riuscirò a individuare sull'ecoscandaglio il relitto. Adesso vediamo se è vero. Sto finendo la virata, adesso inizierò ad andare verso il mark segnato dal Sight Vision. Considerate che viene segnato anche un po' più avanti, perché in realtà io l'ho montato a prua e non ho
e risolto il problema. Ecco, quello che vi sto mostrando in basso a destra è il relitto visto dall'altro fascio quando ho fatto l'inversione, mentre questa serpentina che si vede al centro è la scia della barca sulla superficie, ma dopo su un altro video vi mostrerò ancora meglio. Ecco, qui c'è il mark, sto andando ancora avanti e tra poco dovrebbe cominciare a comparire il relitto. Eccolo qua. Ok, perfetto. Siamo a 35 metri di profondità, arriva fino a 33, 32. Eccolo qua. A questo punto che ho marcato il relitto sull'ecoscandaglio, vado a mettere un punto sull'ecoscandaglio. Ecco fatto, scegliamo il colore viola. Come vedete c'è a destra una differenza tra il mark fatto con l'ecoscandaglio e la boa rossa, che era invece la marcatura fatta col Side Vision, e quella è la differenza in cui purtroppo si vede questa differenza perché c'è questo errore da parte della marcatura dei waypoint, come abbiamo già parlato più volte. Ecco, quindi l'altro waypoint, quello vecchio, quello rosso, lo posso cancellare. Qui siamo sempre sulla cartografia, così uno riesce a stimare un po' meglio le distanze. Qua ci siamo spostati. In questo modo io ho trovato un nuovo relitto, questo lo cancello. Sono circa 30 metri di distanza tra l'uno e l'altro, per capirsi. Sicuramente questo è un relitto interessante, che se voglio andare a fare pesce esca o sugarelli avrò la possibilità di farlo. In realtà, come vedete sulla schermata del Side Vision, io sono passato 2 volte con la lama del Side Vision sul relitto, e qui vedo, per essere precisi, proprio che i relitti in realtà sono 2. Uno un po' più grande, che è quello che ho marcato, e un altro un po' più piccolo spostato. Qua sono simmetrici perché sono passato prima guardando prima il piccolo dopo il grande, dopo ho visto invece prima il piccolo e dopo il grande, e quindi si mostrano in questo modo. Però il funzionamento è stato perfetto. Qua siamo a 35 metri di profondità e come vedete si riesce a leggere tranquillamente anche fino a 200 metri. Chiaramente a 200 metri dovrei regolarlo ancora un po' meglio, però se c'è un relitto, se c'è una roccia, qualcosa di importante, sicuramente riesco a vederlo. Su un fondo di 30-40 metri arrivano a un'altezza di 2 metri, 1 metro, 1 metro e mezzo, quindi non sono delle strutture molto elevate, però lo strumento le ha individuate. Ho dovuto inventarmi, uso questo termine, un sistema per riuscire a mettere il waypoint nel punto preciso, perché lo strumento non è in grado di darci la posizione precisa, o meglio, ci dà una posizione precisa per quello che riguarda l'avanzamento della barca. Quindi noi sappiamo a un certo livello della traccia che abbiamo fatto si dovrebbe disegnare una linea ortogonale e siamo sicuri che l'oggetto si trova su quella linea. Quindi cosa si fa per riuscire a identificare il punto preciso di dove si trova questo oggetto? Si passa con la barca, si vede l'oggetto sul Side Vision, si mette un mark su questo oggetto, dopodiché si va sulla cartografia ecoscandaglio, si fa una curva di questo tipo e si passa ortogonali rispetto alla traccia dove abbiamo individuato l'oggetto. A un certo punto ci passeremo sopra. Lì sì, possiamo mettere il mark sull'ecoscandaglio, quindi essere molto precisi come posizione e andare a cancellare il mark che abbiamo segnato prima. Sarebbe bello poterlo fare direttamente su Side Vision, ma effettivamente l'elaborazione software, che ancora potrebbe essere fattibile su fondi piatti, se ci troviamo in situazioni di fondi inclinati diventa veramente impossibile. Lo strumento non ha sufficienti dati per riuscire a calcolare la distanza, diciamo, sulla superficie dell'acqua della barca rispetto al nostro waypoint. Calcola benissimo, ti dà benissimo la distanza tra il traduttore e l'oggetto, ma non coincide con la distanza sopra. Quindi i numeretti che vedete qua sopra, eccoli, che indicano una distanza,
quella è la distanza dal trasduttore, e questo vuol dire che la colonna d'acqua, l'altezza della colonna d'acqua è precisa, mentre tutti gli oggetti che si trovano sul fondo, visto che sono misurati su una diagonale che parta dal trasduttore e va verso il fondo e verso l'oggetto che abbiamo visto, hanno un certo errore. Dobbiamo tener conto di questo. Ma anche questo per me non è un grosso problema. Cioè, il fatto di passare sopra l'oggetto con l'ecoscandaglio è comunque una cosa dovuta. E a noi non ci basta il side vision per capire se il target che abbiamo trovato, l'oggetto, è importante oppure no. Secondo me bisogna comunque fare un'analisi anche col nostro ecoscandaglio, anche per vedere se ci sono pesci intorno, insomma, di cosa si tratta. Quindi, waypoint, si torna indietro, si fa un giro di 270 gradi, si va dal lato ovviamente dove è stato segnato sul side vision. Se noi abbiamo il marco a sinistra faremo un giro a destra e dopo andremo verso sinistra, ci mettiamo ortogonali rispetto alla traccia della barca e a quel punto andremo a incontrare il nostro marco, che non sarà nel punto dove l'abbiamo segnato, sarà leggermente spostato più avanti più indietro, ma sicuramente lo troveremo e lì metteremo il marco giusto. E vi posso assicurare che questa è una cosa, per chi cerca il massimo della battuta di pesca, veramente importante. Cioè, riuscire a trovare relitti, rocce isolate su distese dove c'è il nulla, secondo me veramente merita tutti i soldi che questa cosa costa. Ecco, un altro problema purtroppo è il fatto che bisogna avere due schermi, questo sì, perché se su uno abbiamo un ecoscandaglio e la cartografia, l'altro lo usiamo per il side vision. Usare il side vision su una finestra interna del nostro strumento è di nuovo limitativo. Ricordiamoci che parliamo di dettagli che hanno delle misure molto piccole rispetto a tutta l'apertura dello schermo. Se noi stiamo guardando, diciamo, una superficie di 300 metri, in totale 150 più 150, un oggetto che ha 2 metri, che è tranquillamente visibile, diventa niente, una percentuale minima del nostro schermo. Se noi poi andiamo a ridurre ancora lo schermo e lo mettiamo in una parte ancora più piccola, diventa quasi invisibile. Ora vi faccio vedere l'ingresso in una baia. Andiamo sulla cartografia, sposto la cartografia, eccoci qua. Questo qui è l'ingresso, diciamo in una valle, si chiama Valle degli Inglesi. E questa è la visione con il side vision. Quello che mi ha veramente impressionato del side vision di Furuno è quanto riesce ad andare lontano nell'acqua bassa. È veramente incredibile, perché come potete vedere qui abbiamo una profondità minima, stiamo parlando di 10 metri, ma riesce a disegnare a 150 metri quello che si trova sul fondo. E in questo momento sono in scala manuale, quindi sono io che provo ad allargare e a stringere e voglio vedere, per vedere anche meglio appunto i dettagli che si trovano sul fondo. Queste cose che stanno scomparendo anzi adesso sono Posidonia, questa è l'alga, viene rappresentata in questo modo, è una Posidonia che è alta circa una trentina di centimetri, mentre queste strutture sulla destra sono le rocce che vengono fuori dalla sabbia. Riguardiamo la mappa, ecco l'ingresso, come vedete al centro siamo veramente in acqua molto molto bassa. Qui si vedono molto bene le strutture, la roccia a destra. A una distanza circa di 70 metri abbiamo proprio la battigia, cioè dove c'è lo scoglio e usciamo dall'acqua. Ma è incredibile che con 4,7 metri di profondità, 4,5, 4,4, noi a sinistra vediamo 100 metri e a destra in questo momento 60. È veramente stupefacente. Si vede benissimo la Posidonia, ecco qua l'ingresso, e adesso inizieremo di nuovo, inizierà di nuovo aumentare la profondità. Ecco, guardate qui, 3 metri di profondità e riusciamo a disegnare perfettamente il fondo, ma a una distanza di 80 metri.
La parte nera a destra e a sinistra è la parte che esce, naturalmente la roccia che esce dall'acqua. Quindi in condizioni di mare calmo, senza rollio, questo Side Vision fa perfettamente il suo dovere, il suo lavoro. Qua vediamo proprio la Posidonia, sabbia, rocce. Qui la profondità ricomincia un po' a salire, andiamo sui 6,6 metri. Riguardiamo la carta, eccoci qua, siamo appena entrati. Veramente molto performante. Sono anche curioso di provare ad usarlo proprio in situazioni di acqua magari 10, 15 metri, 20 metri e vedere cosa riuscirò a trovare. Sicuramente comunque è stato fatto un ottimo lavoro Casa Furuno e Airmar. Adesso dovrebbero comparire anche i corpi morti di alcune boe. Qua su questa valle d'estate ci sono delle boe dove si ormeggiano le barche, e noi in questo momento le boe non ci sono, però sicuramente i corpi morti non li avranno tolti. Ecco, adesso iniziano a comparire proprio in alto a sinistra, quindi una profondità di 12 metri a una distanza di 40 e 60 metri dalla barca riusciamo a vedere benissimo i corpi morti. Come vi avevo già spiegato, è molto importante con il Side Vision stare sempre in movimento e possibilmente tenere una rotta abbastanza dritta, non far tante curve, perché sennò non riusciamo più a capire cosa ci sta disegnando e dove ci sta disegnando. Ecco qua, questa qua è tutta la serie di corpi morti che d'estate sono agganciate delle boe per le persone che vogliono appunto fermarsi in baia. Quindi test assolutamente positivo, riusciamo a vedere tranquillamente fino a 150 metri con una profondità di appena 10 metri. Adesso dobbiamo parlare anche delle condizioni del mare. Sono rimasto stupito perché comunque funzionava bene anche se c'era un po' d'onda, però questo genere di accessori, il Side Vision in particolare, e questo vale per tutti i brand, devono essere usati con il mare calmo. Cioè, se abbiamo la barca che rolla o con un'onda molto lunga, soprattutto l'onda lunga, secondo me, adesso non lo so se grazie alla mia bussola satellitare che mi dà anche informazioni sul roll, quindi lo strumento probabilmente riesce a gestire questo rollio e devo dire che lo strumento funzionava bene da questo punto di vista, rimaneva molto stabile. Sicuramente il beccheggio influisce tantissimo. Ci sono queste due lame, vi ricordate? Queste due lame che sono molto sottili e molto lunghe, arrivano a 150, 200, 300 metri di distanza. Se noi queste lame cominciamo a far lavorare così, mi vanno a leggere più avanti sul nostro fondo oppure più indietro. Questa cosa si traduce sullo schermo in un'immagine che non è definita, non ti dà dettagli. Quindi si monta il Side Vision e se lo usa per fare una ricerca dei target, dei relitti, degli oggetti subacquei in condizioni ideali. Pochissime onde, meglio se proprio non ci sono, e ci dedichiamo a questo. Lasciamo perdere la canna da pesca. Facciamo questo. Facciamolo almeno, non lo so, per un'ora e mezza. Poi dipende dalla vostra zona di pesca quanto è ampia. Per chi sta in Adriatico abbiamo delle tavolate che sono quasi infinite, dove uno potrebbe stare tutto il giorno a mappare con questo sistema. Tra l'altro la velocità di scandagliata ideale va dai 3 ai 5 nodi. Questa è la velocità corretta. Se ne fa di strada, e soprattutto se considerate quanto andiamo a leggere tra destra e sinistra, veramente la superficie totale sono decine e decine di chilometri quadrati in un'ora, e quindi abbiamo molte probabilità di riuscire a trovare qualche oggetto interessante dove dopo andare a cercare meglio, andare a visualizzare meglio i dettagli. Bene,
Spero il video vi sia piaciuto. Se è così, lasciatemi pure un like, lasciate un commento, sarò molto felice di rispondere a tutte le vostre domande, ma soprattutto iscrivetevi al canale, attivate le notifiche, così quando usciranno video nuovi avrete la notifica e potrete vederli. Grazie ancora e alla prossima. Ciao ragazzi, divertitevi con i vostri strumenti.